A malapena ti riconosco Eh che... Busy? Busy sei tu? Sì sono io Moff Non prendermi per il culo cazzo No, sono io, davvero Lo sai di giovedì, eh? Busy, Busy, sta andando tutto di merda qui Come cazzo faccio se la chiusura? Dove cazzo vado la prossima settimana? Non li soffri un locale commerciale? Cristo che fissa cazzo Moff, smetti di farti le pare cazzo Vedrai che a settembre ci inventeremo qualcosa di nuovo Intanto giovedì vedi di non mancare Così possiamo ballare insieme A, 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 qui